Ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video di Cats. Come potete vedere questi sono i miei veicoli. Vabbè, qua dettagli, quello devo creare. Facciamo un campionato. Vabbè, intanto ho fatto 11 corone senza di voi. Comunque, scusate per l'assenza di 2 mesi, ma non sapevo che cosa fare. Certe volte no, il bello è che si buggano il raggio del laser e non prende i veicoli. Ma vabbè, dettagli. Vabbè, comunque questi senza mali vediamo che li ho già fatti. Intanto vedo che cosa posso costruire, ci vediamo dopo. Ne è venuto fuori questo. Scrivetemi nei commenti se vi piace. Che poi fra i vari video lo modificherò e lo potenzierò. Proviamo il campionato. Tra l'altro hanno anche potenziato il minigun che, come potete vedere, hanno aumentato la velocità di colpi. Vabbè, questi ma non ho fatto niente. Ah, tra l'altro, vedendo questa freccetta qua, questa, andiamo in un garage che c'è stato pochi giorni fa, c'è stato un aggiornamento e hanno aggiunto questo. Questo è il mio veicolo e pure questo. Per il momento, come potete vedere, non c'ho niente. Comunque c'ha 12.000 di vita e 3.000 di attacco. E l'altro 9.000, quasi 10.000 di vita e 3.500 di attacco. Torniamo di nuovo al garage. Comunque questo è il mio personaggio. Poi scrivetemi nei commenti quale potrò mettere, consigliatemi che cosa potrei mettere al mio gatto. Fra tutti questi. Ok. Poi tra l'altro c'ho questo leggendario che va solo a velero, però ci dà poca vita. Per il momento c'ho solo l'arpione, che l'ho potenziato con dei bonus, con dei bonus vita. Vediamo, dai, scommettiamo qualche pezzo. Laser lama. Questo c'ha repellente, lo potrebbe schicciare via come manco Gesù. Beh dai, puntiamo con questo. Questo poi questo e questo. No. E questo. Scommettiamo.
Poi qua... Vabbè, per forza questo. Si vede. Scommettiamo questo. Che dire, ci vediamo dopo quando saranno finite le scommesse. Ok, si è caricata la scommessa, guardiamola. Dai che vinci! Ma che cazzo fai? No! No, vabbè, fate sega. Questa scusate, ma questa non me ne ero accorto che durava fra 3 ore, si faceva, ma dettagli. E niente raga, questo era il video, mettete un like, condividete il video, ciao!